Le cose nuove Quando sussurrerai promesse con la leggerezza di chi già tutto possiede, col sorriso bellissimo e beffardo di chi inganna orgoglioso, non badare al ricordo dei miei occhi, che grondavano speranze lucide, vane, innamorandosi nei tuoi. Occhi di chi tutto avrebbe voluto e invece stringe a sé mani vuote. Avremmo potuto avere davvero quel tutto e infatti un tutto abbiamo, non il nostro, non perfetto o convenzionale. Ma adesso il mio tutto è limpido come sguardo di bimbo, per cui ogni cosa è nuova, è fonte di meraviglia. Lui fa nuove tutte le cose E credimi, amor mio, niente è più forte dell'innocenza ritrovata. E così sia.